Musica Voglia di stringersi poi Mino bianco, fiori, vecchie canzoni È grande, eh? Bello, eh? Guarda che vista! È libero? Che manca la casa vecchia? Non si va da tornare un giorno? No, no, che penso ai schienali Per finirci, non c'è mai Perfatti, non mi fa arrabbiare, sennò metto il cadenaccio No, no, quant'è bella, mamma, eh? Stai facendo Andiamo qualche giorno al mare No, se si separano Tu con chi vuoi andare? Con mamma o con papà? Papà Io voglio venire tutta Dov'è che va papà ogni sera? Perché non sta bene con noi? Non è io che sono pazza che cerco di cambiarlo. Ma perché ti fai mettere dei limiti o te li metti tu da su? Tra ispirazione da quello che vedi. Non mi parli mai delle tue cose. Perché tu con me ci vavi. Nina!